Buongiorno, benvenuti per la nostra rassegna stampa, le prime pagine dei quotidiani nazionali che oggi si concentrano soprattutto sulla possibilità di arrivare alla pace fra Stati Uniti e Iran e sulle dichiarazioni di Trump, che ha minacciato nuovamente il paese mediorientale e che chiaramente in questo modo può allontanare quelle che sono le possibilità che questa trattativa vada a buon fine, anche se nel corso della notte le trattative, nella notte chiaramente in Europa, visto che si tengono in Svizzera, le trattative sono andate avanti e ci sono dei segnali positivi in tal senso. Ne parleremo insieme anche alla polemica che continua fra gli Stati Uniti e l'Italia, ma in generale fra gli Stati Uniti e i paesi alleati della NATO. Questi temi che ritroviamo sulle prime pagine dei quotidiani nazionali, non solo, oltre a un weekend funestato dagli incidenti stradali. Andiamo sulla prima pagina del Corriere della Sera per vedere il titolo, che è questo: Trump mette a rischio l'intesa, il leader americano: se bloccano Hormuz li faccio saltare in aria. Questo è quello che sta succedendo, appunto, il rischio per quanto riguarda Teheran, che abbandona il tavolo delle trattative e poi ritorna invece a trattare. Le condizioni del regime: Israele deve lasciare il Libano. E poi c'è anche l'altro fronte, quello che un po' dimentichiamo quando parliamo di Medio Oriente, di situazione fra Libano e Israele, ma poi c'è la guerra ormai duratura fra Russia e Ucraina, con Zelensky che proprio ieri ha parlato di una minaccia incombente da parte della Russia, di un fortissimo attacco che si prevede nei prossimi giorni. Infatti sul Corriere della Sera si torna proprio su questa notizia, con i 150 attacchi di Kiev alle linee di rifornimento dell'esercito russo, e appunto si teme la ritorsione immediata da parte della potenza russa. Poi vi dicevo dei tantissimi incidenti, fra cui questo è quello più grave a Milano, con 3 ragazzi che sono morti, sono finiti, erano in 9 dentro un'auto, sono finiti in un canale, come vedete l'auto è stata ripescata, morti 3 ragazzi e uno alla guida in stato di ebbrezza, un 19enne che chiaramente è stato arrestato positivo all'alcol test. Poi l'altra notizia, come vi dicevo, Meloni che va alla visita degli alpini, insomma nel nord Italia, in Friuli. Questa manifestazione degli alpini è un'uscita patriottica, e intanto Tajani ribadisce: noi siamo alleati, non sudditi degli Stati Uniti, riferendosi a quello che sono state le dichiarazioni di Trump durante le scorse ore. A proposito di trattative, andiamo sempre sul Corriere della Sera per dare uno sguardo un po' più da vicino, un po' più approfondito alla notizia. Vance che tratta con l'Iran, Trump che minaccia e attacca via tutto, e colloqui subito a rischio. La delegazione di Teheran protesta e sospende i negoziati in Svizzera, che poi appunto riprendono nella serata. Le varie tappe: inizia la guerra il 28 febbraio, e poi missili e droni sui paesi del Golfo, il cessate il fuoco e la possibilità di arrivare a un'intesa con questo memorandum del 14 di giugno. Andando sulla pagina successiva che vi facciamo vedere, andiamo a vedere invece quello che sta succedendo nello stretto di Hormuz, che poi è il centro nodale di tutto ciò che ha comportato questa guerra fra Iran e Stati Uniti. Questo stretto che si trova appunto fra l'Oman e l'Iran, e che è stato chiuso al passaggio. Nella giornata di ieri sono transitate 67 navi. Prima della crisi e della guerra ne transitavano 135. Ci sono ancora 500 navi bloccate o in attesa. Ci sono dei passaggi diversi, come vedete sono questi, quelli segnati in marrone, che sono più vicini alla costa e dunque alle acque territoriali, da una parte dell'Oman e dall'altra parte dell'Iran. La quantità di idrocarburi passati attraverso lo stretto: 3,1 di milioni di tonnellate nelle ultime 24 ore, 10,3 nelle condizioni normali. Si era detto di un periodo di assestamento che chiaramente deve andare
deve arrivare fino al mese di luglio con ogni probabilità per rivedere un po' quelli che erano i ritmi di passaggio del passato, anche se forse non si arriverà proprio a quelli, ma tanto ovviamente dipenderà da ciò che succederà in Svizzera e nelle trattative fra le due potenze. Andiamo nuovamente alle prime pagine, perché molte prime pagine aprono con questa notizia, ad esempio la Stampa, guardate, Iran, Stati Uniti con i negoziati nel caos, via i colloqui, ma Hormuz è chiuso, minaccia americana, apritelo, bombardiamo. Furia Teheran, scontro sul cessate il fuoco in Libano, altre 7 vittime nei raid, e Netanyahu che dice rimaniamo nel sud finché è necessario. Questa è un po' la situazione riassunta dalla Stampa. Come vi dicevo, non c'è solo ciò che succede in Medio Oriente, ma anche i risvolti di questo scontro avvenuto dopo le dichiarazioni poi riportate del Presidente degli Stati Uniti con Meloni e con la risposta del Presidente del Consiglio italiano. Presidente del Consiglio italiano che ieri era in Friuli per una giornata dedicata agli alpini e che viene riportata come titolo di apertura in vari quotidiani nazionali, come ad esempio Il Giornale, che parla di orgoglio nazionale, Meloni visita gli alpini e dimostra a Trump che la sua popolarità, Trump ne aveva parlato, ha detto fondamentalmente, ricorderete, della foto scattata appunto anche per aumentare nuovamente la popolarità, non è in calo, dice Il Giornale, il governo abbassa i toni ma Donald torna all'attacco, non va bene. Che cosa ha detto Trump? Che fondamentalmente gli Stati Uniti hanno da sempre aiutato l'Italia e invece in questo caso non sono stati aiutati a loro volta, soprattutto nella concessione delle basi. Anche Libero ritorna su questo argomento, altro che calo di popolarità, la risposta a Trump, bagno di folla per la Meloni, a sorpresa dagli alpini, un messaggio al Presidente degli Stati Uniti che in casa invece prende dei fischi. Ricordiamo che ci si avvia verso il midterm, questo termine centrale del mandato per quanto riguarda Trump, che è molto importante per il leader americano. Ma i dissidi fra Meloni e Trump, seppur poi i vari ministri italiani ribadiscono che il legame fra l'Italia e Washington continua inalterato, ovviamente rientrano questi dissidi nei punti di vista dei vari giornali. Abbiamo visto quelli di Libero e del Giornale, ma ci sono altre considerazioni, come quella dell'altra voce, per esempio, che parla dello schiaffo di Donald che sveglia l'Italia e rafforza l'Unione Europea, la polemica appunto sulla foto al G7, un vero amico è colui che ti parla chiaro e ti toglie ogni alibi. Donald Trump si conferma paradossalmente il più convinto amico dell'Europa e sullo slancio dietro il colossale sgarbo diplomatico fa anche un grande favore a Giorgia Meloni. Questo è il punto di vista appunto dell'altra voce, ma ce n'è un altro particolare che è quello della Verità, che accosta quello che è successo fra Meloni e Trump con quello che può succedere andando a stringere troppo i rapporti dell'Italia con gli altri paesi dell'Unione Europea. Allora che cosa dice La Verità? Occhio, l'Unione Europea è peggio di Trump. Quanti amici interessati di Giorgia a sinistra. Dopo lo scontro piovono prediche e suggerimenti al Premier perché rompa con gli Stati Uniti, una follia economica e politica il cui vero obiettivo è far tornare l'Italia sotto il controllo di Bruxelles, e di quello sì c'è da avere paura. Questo dice La Verità, con Vance che in Svizzera cerca appunto l'intesa con l'Iran. Intanto Libano e Donald complicano tutto in questo senso. Si parla sulla Verità anche di storie calcistiche, soprattutto di un personaggio molto controverso come Ibrahimovic, il dirigente del Milan, che ha tanti poteri nella squadra rossonera, una squadra rossonera che in questo momento è ancora alla ricerca di alcuni ruoli importanti per quanto riguarda la direzione della squadra. Lo stipendio, le deleghe, le opzioni sulla vendita, il contratto tra Ibra e i proprietari del Milan, che viene indagato appunto da questo articolo della Verità. Per chiudere i titoli delle prime pagine vi faccio vedere altri titoli di quotidiani che non si occupano delle vicende che abbiamo visto
fino a questo momento, ma ad esempio sul Fatto Quotidiano si parla della Corte dei Conti. La riforma Foti inizia a far danni, condanne saltate o scontate, sprechi di soldi, infumi i primi risarcimenti, così paghiamo noi. Annullate 2 condanne da 400.000 euro all'ex sindaco di Terni e una da 19.000 per i corsi di sci di un comune nel Trentino. Graziato l'autista di un generale dopo un incidente stradale. Di questo si parla nella prima pagina del Fatto Quotidiano. Su Italia Oggi invece si parla della tutela per i dati bancari. Il fisco non può accedere ai conti correnti in base a un'autorizzazione generica, postuma o meramente burocratica. Così l'accertamento diventa una vera e propria carta straccia, in questo senso. Previdenza integrativa, al via la riforma, ci sarà un cambio dal 1° luglio, per cui questi dati che arrivano per quanto riguarda le banche e l'economia in generale. Chiudiamo con Il Tempo, invece, a proposito di generale, ci scherza un po' su il Tempo, altro che avvocato. Occhio, arriva un generale pericoloso, le manovre di Conte per prendersi la sinistra d'Italia, protetto com'è da media e poteri forti. Il generale pericoloso è lui, è il vero ex militare, cioè Vannacci, farebbe bene a pensarci, vuol far vincere i grillini e ci pensino anche a Washington sul discorso del filo cinese a Palazzo Chigi. Questa è la visione del Tempo, in un equilibrio politico certamente importante sia nel centrodestra che nel centrosinistra, che si preparano alle prossime elezioni, con alcuni dettagli da limare sia per quanto riguarda il campo largo sia per quanto riguarda appunto il centrodestra. Ci fermiamo per la prima parte della nostra rassegna stampa, ritorniamo fra pochissimo con il nostro sito, l'home page di siciliaweb.it, e poi tutta la cronaca regionale così come riportata sui quotidiani, e un'ultima parte dedicata allo sport. A fra poco. Di nuovo in onda per la seconda parte della nostra rassegna stampa con, come promesso, in apertura l'home page del nostro sito siciliaweb.it, con questa apertura che è interrate 12 tonnellate di rifiuti nella discarica, 5 gli arresti, con un'azienda sotto sequestro a Gela, con gli aggiornamenti da parte dei colleghi, in questo caso della collega Francesca Magri in redazione, e poi la cronaca della domenica bestiale, lo vediamo di spalla, in tutta la Sicilia, con code di 3 ore, ombrelloni in autostrada, oppure anche per quanto riguarda la nostra regione tanti incidenti, uno particolarmente grave nel Palermitano. In questo caso si parla invece di un incidente nel Messinese, assalito da randagi mentre in moto, grave il presidente di Confindustria Agrigento. Questo troviamo sulla home page del nostro sito. Ci spostiamo invece adesso nuovamente sui quotidiani, perché andiamo a trovare le prime pagine dei vari quotidiani, partendo dal Giornale di Sicilia. Vi dicevo della situazione sugli incidenti, con una ciclista amatoriale che ci ha rimesso la vita nella giornata e nella mattinata di ieri. Ciclisti travolti come birilli. A Pioppo muore a 41 anni. C'è stato anche un altro incidente in cui ha perso la vita un uomo con il quad, un sorpasso, uno schianto frontale, una vita spezzata. Terribile incidente sulla provinciale tra Pioppo e Monreale, dove ha perso la vita appunto la 41enne romena Nicoletta Mirela Rusu, investita mentre percorreva in bici la corsia in direzione Palermo insieme ad altri compagni di pedalata. L'altro incidente invece si è verificato ad Alia, ha perso la vita il 30enne Giuseppe Maria Granata, è rimasto coinvolto nel ribaltamento del quad che stava conducendo. Intanto nel milanese, ne abbiamo già parlato, l'auto finisce nel canale ed è strage, con 3 persone morte. E poi c'è Schifani che ribadisce, dopo
del sondaggio sull'alto livello di sfiducia, dice ai giovani: il vostro futuro è qui. Appello appunto del Presidente dopo il sondaggio sull'alto livello di sfiducia percepito dai giovani. A proposito di questa notizia vi porto sul Sole 24 Ore perché c'è una inchiesta da parte del quotidiano economico più importante in Italia che riguarda proprio il sud e dunque anche i giovani siciliani, perché si parla della grande fuga al sud, 313.000 giovani in meno dal 2019 a oggi. Le zone più penalizzate sarebbero quelle della Sardegna, del Molise, della Basilicata, della Calabria, ma anche la Sicilia, come vedete da questi dati, segna un meno 7,3% di giovani in meno rispetto al 2019, dunque un calo sensibile in questi ultimi 7 anni, dal 2019 al 2026. Se entriamo nelle pagine interne andiamo a vedere proprio l'esodo dal sud dal 2019, giovani residenti in calo del 7,6%, è un dato che riassume in pratica quello che succede anche nella regione Sicilia, il dato medio, mentre alcune province hanno dei dati simili, tipo Palermo e Catania, lo vedete, meno 7,9 Palermo, meno 7,4 Catania, molto più alti in altre zone della Sicilia dove magari è anche più difficile trovare lavoro, come Enna, meno 10,6 o Caltanissetta, meno 10,1. In tutto questo ci sono anche tanti manager che decidono di lasciare le aree del sud per andare a lavorare al nord Italia e portano la loro qualità appunto al nord. Se guardate in queste tabelle, anche in questo caso si vede appunto in rosso i manager delle zone che provenienti dalle zone meridionali che occupano percentuali alte di lavoro nei paesi del nord ad indicare, e nelle regioni del nord, ad indicare come appunto in molti decidano o abbiano la necessità di andare a svolgere il proprio lavoro e di portare la propria qualità fuori dalla regione di nascita, dalle regioni meridionali. Ritorniamo invece alle prime pagine dei quotidiani regionali per andare sulla Sicilia, perché sulla Sicilia troviamo questi titoli. Il primo legato a ciò che abbiamo visto nelle cronache nazionali, per cui Trump che dice non avrete più un paese, minacce all'Iran durante i colloqui, dalle ferite alla rinascita. Invece l'altro tema, si parla del ciclone Henry, 5 mesi dopo, a che punto è la ricostruzione, ci si domanda nel servizio, le storie di speranza dopo la disperazione e la paura. Ecco come siamo ripartiti dopo aver perso tutto, e il report sui fondi regionali pesano in tal senso i ritardi di Roma. Questa è la Sicilia. Su Gazzetta del Sud, anche in questo caso l'apertura è dedicata a Trump, alle sue dichiarazioni ormai spiazzanti che non sempre, che spesso fanno a pugni con quello che è la realtà di quel momento. In questo caso il titolo della Gazzetta del Sud è Trump bombarda i negoziati. Se Hormuz non riapre farò saltare in aria l'Iran, la replica, esercito pronto a rispondere. Ne abbiamo già parlato molto. Intanto si parla anche della visita di Papa Leone a Lampedusa, incontrerà i piccoli migranti. Il 4 luglio durante la visita benedirà i bimbi divenuti simbolo dell'accoglienza. Questo leggiamo su Gazzetta del Sud. Entrando sulle pagine interne vi faccio vedere la prima pagina del quotidiano La Sicilia per quanto riguarda la provincia di Catania, perché si parla degli arresti legati a 2 fatti di cronaca. La vendetta dopo il pestaggio, hanno toccato il mio sangue, il ferimento di febbraio, scattano 3 arresti per tentato omicidio, la squadra mobile ha eseguito l'ordinanza di custodia cautelare, avete sentito i servizi nei nostri telegiornali, in carcere nei confronti di 3 persone per il tentato omicidio avvenuto lo scorso 15 febbraio. Quella notte alcuni passanti hanno notato un uomo riverso sull'asfalto in via Fava. Le indagini hanno ricostruito un'escalation di violenza cominciata alla discoteca della vecchia dogana. E poi ci sono i fatti di Piazza Montana,
l'inferno ancora senza un movente, caccia gli altri 5, non sono stati ancora chiariti i motivi della sparatoria avvenuta lo scorso 11 giugno a Piazza Montana. Già in carcere si trovano 3 indagati, uno di un fronte e 2 dell'altro. I filmati delle telecamere, ieri la polizia ha diffuso alcune scene del terribile scontro armato, hanno inchiodato queste immagini 2 degli arrestati. E questo è appunto il titolo della pagina di Catania, del tomo di Catania della Sicilia. Per quanto riguarda invece quello dedicato a Palermo, andiamo a vedere anche in questo caso i titoli principali che riguardano l'affanno sui rifiuti, il nodo delle pulizie in spiaggia, le denunce di abbandoni. Stiamo parlando di Mondello, italo-belga, che dice: raccogliamo 250 sacchi al giorno. Intanto in centro, sempre a Palermo, molestie, furti, Piazzale Ungheria e allarme degrado, e poi il racconto: violenza nella Movida, picchiati in zona rossa. L'ultimo episodio si è consumato lo scorso weekend fra Via Roma e Corso Vittorio Emanuele. Questi i temi della Movida che ritroviamo appunto nelle pagine interne sempre del quotidiano La Sicilia. Per quanto riguarda la pagina di Palermo, ecco qua: Movida violenta, picchiati in zona rossa, con nel centro storico aggrediti nella notte alcuni giovani presi a colpi di bottiglia. In Corso Vittorio Emanuele c'è appunto paura in tal senso. Vediamo se riusciamo a farvi vedere invece le pagine dello sport, perché di quello vorremmo discutere nella parte finale di questa rassegna stampa. A Catania, l'abbiamo sentito anche nei nostri servizi, è corsa contro il tempo per trovare il nuovo allenatore, un casting continuo. Il passo indietro di Caserta e De Giorgio fa virare la società su altri profili. Si parla di Longo e Gorgone, ne abbiamo parlato anche nei nostri TG, ma occorre far presto per dare il via appunto alla programmazione tecnica del nuovo anno. Sulla Sicilia anche il tema del mercato, perché ci sono tanti giocatori in rosa per il Catania, alcuni di questi sono ai saluti, altri hanno un contratto, e per cui bisogna capire come appunto si muoveranno nel prossimo mercato, se potranno essere svincolati al Catania o se potranno essere funzionali al progetto rossazzurro. Sul quotidiano catanese si parla di addii certi e pezzi pregiati. Chiaramente sono tutti discorsi che si possono incominciare a intavolare, ma che chiaramente riguarderanno da vicino il Catania nel momento in cui il Catania avrà un allenatore e dunque un responsabile della squadra, che chiaramente individuerà quelli che sono i giocatori funzionali al proprio progetto oppure no. Andiamo infine sui quotidiani nazionali, partendo dal Corriere dello Sport, perché ritroviamo la pagina con il mercato, con l'assalto a Paz e la guerra a distanza, se così si può dire, fra Como e Inter, perché il Como vorrebbe tenere il giocatore, l'Inter invece spera che il giocatore vada al Real Madrid per provare a trattarlo e portarlo in nerazzurro. Vedremo che cosa succederà. Intanto nel mondiale spagnolo, oltre Capoverde che continua a fare grandi risultati, c'è la meraviglia di Yamal e ci sarà poi Messi, per cui tanti giocatori di grandissima qualità nel mondiale americano, che come sapete non è solo americano ma è anche in Messico e in Canada. Andiamo infine proprio sulla home page della Gazzetta.it per vedere le ultime, ricordando che oggi c'è anche l'elezione in Federcalcio con Malagò e Abete, che sono i due
protagonisti. Si parla proprio del mondiale con gli ultimi risultati su Gazzetta.it, appunto l'Egitto che ha battuto la Nuova Zelanda 3-1, si è giocato chiaramente nella notte italiana o nella prima mattinata italiana, e poi Uruguay, Capoverde 2-2 e un altro pareggio inaspettato da parte del Belgio che si ferma sullo 0-0 con l'Iran. Noi con questa pagina di Gazzetta.it ci fermiamo per la nostra rassegna stampa, grazie per averci seguito e un buon proseguimento di giornata.